E ti telefono casa Salve discevoli e benvenuti in questo nuovo prank Volevo ringraziarvi per i 20.000 iscritti e questo è il primo speciale dell'anno Iniziate subito a lasciare un bel like Oggi andrò vestito dall'ieno sulla metro a spaventare le persone E non solo Io ti voglio dire un bel amico a quere Buona visione Sono ancora in gitta terra No Niente navicella Torno a casa solo No niente navicella Navicella? Tutto questo non sembra strano No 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 No, no Davide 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 Alieno Che fatica la vita da l'alieno Che fatica la vita da l'alieno E ti telefono a casa Che fatica la vita da l'alieno Che fatica la vita da l'alieno Palestina free Stiamo cercando bagno alieno Niente in bagno Che fatica la vita da l'alieno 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 E ti? E ti telefono casa E ti telefono casa E casa? E casa o no? Non è casa Casa qui Casa qui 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 No, no, no No, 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 no No, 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 no No, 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 no E ti, teléfono, casa No, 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 no No, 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 no Spero tanto che questo prank vi sia leccato Basta sta maschera non ce la faccio più Se così è stato vi invito a lasciare un bel like, un bel commento e iscrivervi al canale se non lo avete ancora fatto Attivate la campanellina per restare sempre aggiornati su ogni video che carico Non ti scorderemo di seguirmi su Instagram al profilo Federicantuan e noi ci vediamo in un prossimo video Bella bevo di scepoli e mi raccomando, fate i bravi